La minestra Luminosa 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 giocattolo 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 passato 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 sciare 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 raggiungere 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 perdere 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 partire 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 grafico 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato la minestra la minestra la minestra luminosa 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 giocattolo giocattolo tempo passato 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 Perdere. Partire. Partire. Grafico. Grafico. A buon mercato. A buon mercato. Nebbioso. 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 Maestro. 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 Stosira. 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 Appena. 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 Mercato. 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 Passaggio. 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 Nascondere. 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 Chiesa. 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 Davanti. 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 Giu. Giù. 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 Nebbioso. Nebbioso. Maestro. Maestro. Stasera. Stasera. Appena. Appena. Mercato. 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 Passaggio. Passaggio. Nascondere. Nascondere. Chiesa. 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 Davanti. Davanti. Giù. Giù. Grazie. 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 Bello. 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 Plastica. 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 Introdurre. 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 Avvocato. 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 Capitale. capitale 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 soleggiato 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 animale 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 programma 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 grazie grazie bello bello punto punto plastica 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 capitale capitale soleggiato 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 animale animale programma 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 direttore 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 soldato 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 itinerario mister itinerario taglio di capelli taglio di capelli intelligente informazione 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 simpatico simpatico lato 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 nulla pagare direttore direttore soldato itinerario itinerario taglio di capelli taglio di capelli intelligente intelligente informazione informazione simpatico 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 lato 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 pagare pagare caccia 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 cavallo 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 orecchio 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 Promemoria Immaginare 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 Insetto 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 Per Per Bruciare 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 Nube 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 Maschio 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 Caccia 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 Cavallo Cavallo Orecchio Orecchio Promemoria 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 Immaginare Immaginare Insetto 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 Per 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 Bruciare Bruciare Nube Nube Maschio Maschio Dio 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 Grande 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 Domanda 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 Presidente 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 Spazio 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 Città Incontro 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 Costoso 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 Ragionare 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 Difficile Comunicare Difficile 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 Dio Dio Grande Grande Domanda Domanda Presidente Presidente Spazio Città Incontro Costoso Costoso Ragionare Ragionare Difficile Difficile A A A A Asciutto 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 Prestare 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 Riga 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 Cane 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 Importante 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 Posta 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 Cartolina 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 Attore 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale A A Asciutto Asciutto Prestare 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 Riga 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 Posta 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 Non Prima Senz'é Anz'é Attore Centro commerciale Centro commerciale Moglie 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 Combattimento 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 Nevoso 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 Sopravvivenza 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 Esame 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 Parite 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 Nel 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 Moglie Moglie Combattimento Combattimento Nevoso Nevoso Sopravvivenza Sopravvivenza Esame Esame Rosa Rosa Parete Parete Proteetario Proteetario Negozio Nel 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 Già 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 Strano Strano Dimenticare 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 Indiano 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 Vendere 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 Isola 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 Fallire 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 Volontario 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 Mais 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 All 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 Tutt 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 Gia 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 Strano Strano Dimenticare Dimenticare Indiano Indiano Vendere Vendere Isola Fallire Volontario Mais Mais Tutti Tutti Pasto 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 Temperatura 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 Kikola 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 Ape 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 Famoso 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 Tazzo Tazzo Dineve Credere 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 Ascolta D emocetti Ascolta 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 Comunicare. Pasto. Pasto. Temperatura. Temperatura. Che cola. Che cola. Ape. Ape. Aldi fuori. Aldi fuori. Famoso. Famoso. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Credere. Credere. Ascolta. Ascolta. Comunicare. Comunicare. Manifesto. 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 Simbolo. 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 Salutare. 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 Ferrovia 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 Terra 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 Ancora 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 Popolare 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 Servizio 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 Nessuno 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 Pochi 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 Manifesto Manifesto Simbolo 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 Salutare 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 Ferrovia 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 Terra Terra Ancora Ancora Popolare Popolare Servizio Servizio Nessuno Nessuno Pochi Pochi Generalmente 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 Dipingere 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 Galleggiante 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 classe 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 solino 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 solido inquinare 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 vacanza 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 macchina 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 insieme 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 space shuttle space shuttle space shuttle space general generalmente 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 dipingere dipingere galleggi galleggiante galleggiante classe classe asse solido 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 inquinare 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 macchina macchina insieme insieme space space shuttle space shuttle solido io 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 lo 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 nuovo storico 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 conservare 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 lungo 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 passeporto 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 principale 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 rumore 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 preferito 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 io io nuovo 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 storico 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 conservare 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 lungo lungo passeporto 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 dritto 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 principale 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 non rumore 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 preferito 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 non debole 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 Noi Biblioteca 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 Febbre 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 Mostrare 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 Fortunato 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 Spingere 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 Impiegato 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 Suggerire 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 Iscugger Fortunato Fortunato Appel di di Noi Noi Biblioteca Biblioteca Febbre Febbre Mostrare Fortunato Spingere Impiegato Impiegato Suggerire Suggerire Riciclare Riciclare Tavola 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 Elattrico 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 Tenere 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 Posto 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 Calendario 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 Essere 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 straniero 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 presto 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 fumo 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 secchio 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 tavola tavola elettrico elettrico tenere tenere posto posto calendario calendario essere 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 straniero straniero presto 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 fumo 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 secchio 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 salta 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 anche riso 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 caldo caldo scegliere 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 ufficio pieno pericoloso pericoloso nebbia nebbia opinione saltare saltare anche anche riso riso caldo scegliere ufficio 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 pieno pieno pericoloso pericoloso nebbia nebbia opinione opinione hamburger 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 catturare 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 giro lontano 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 lento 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 astuccio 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 angolo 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 capo capo impostato impostato taglia hamburger hamburger catturare catturare giro lontano lento lento astuccio angolo angolo capo capo impostato impostato taglia taglia ricco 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 fratello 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 messaggio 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 nato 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 rilassare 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 mossa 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 marrone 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 drago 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 ricco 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 dramma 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 fratello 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 accadere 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 messaggio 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 nato nato rilassare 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 mossa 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 marrone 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 drago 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 dentista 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 regina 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 Mnuvoloso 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 Fatto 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 Presto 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 Banana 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 Nome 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 Divertente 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 Personaggio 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 Evento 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 Dentista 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 Di Tivertente Protetto Divertente Divertente Net Divertente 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 Personaggio Personaggio Evento Evento Salute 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Cercare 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 Scusa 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 Selvaggio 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 Clic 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 Obiettivo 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 Salvare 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 Aquilone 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 Genere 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 Salute Salute Un altro Un altro Cercare Cercare Scusa Scusa Selvaggio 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 Clic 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 Obiettivo Obiettivo Salvare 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 Aquilone Aquilone Genere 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 differenza rallegrare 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 combattente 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 vintoso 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico la neve la neve la neve la neve posare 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 viaggio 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 palla palla collegare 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 differenza differenza rallegrare rallegare combattente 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 ventoso ventoso clinics i coriciamo un giro turistico Giro turistico La neve La neve Posare Posare Viaggio Viaggio Palla Palla Collegare Collegare Percento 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 Bisogno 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 Avanti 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Uovo Uovo Miele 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 Sito Web Mattina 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 Cartone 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 Animato Cartone Animato Cartone Animato Trico Miele Metà. Percento. Percento. Bisogno. Bisogno. Avanti. Avanti. Sito web. Sito web. Uovo. Uovo. Miele. Miele. Mattina. Mattina. Cartone animato. Cartone animato. Avere. Avere. Metà. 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 Mezzo. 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 Scoprire. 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 Maglietta. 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 Portafortuna. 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 Corridore. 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 Orgoglioso. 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 Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Esempio. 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 Classico. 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 Altro. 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 Mezzo. Mezzo. Scoprire. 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 Maglietta. Maglietta. Portafortuna. Portafortuna. Corridore. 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 Orgoglioso. Orgoglioso. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Esempio. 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 Classico. Classico. Altro. Altro. Coda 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 Sinistra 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 Permettere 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 Assonnato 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 Angelo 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 Venire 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 Squillare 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 Natura Natura Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Muzeo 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 Koda Koda Sinistra Sinistra Permettere Permettere Assonnato Assonnato Angelo Angelo Venire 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 Squillare Squillare Natura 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Museo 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 Traffico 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 Rapporto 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 Diligente. Perché? A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Rettangolo. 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 Vestito. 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 Madre. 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 Pome. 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 Scivolare. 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 Traffico. Traffico. Rapporto. Rapporto. Diligente. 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 Perché? Perché? A partire dal. A partire dal. Rettangolo. Rettangolo. Vestito. Vestito. Madre. Madre. Come. Come. Scivolare. Scivolare. Studia. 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 Telescopio. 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 Vincere. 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 Notte. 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 notte qui bere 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 ragazzo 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 gettare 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi speciale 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 studia studia telescopio telescopio vincere vincere notte notte qui qui bere bere ragazzo ragazzo gettare gettare i soldi i soldi speciale mettere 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 ritorno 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 pianista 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 pianeta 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 Sopra. Essere d'accordo. Ciao. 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 Tredici. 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 Pianeta Sopra Essere d'accordo Ciao Tredici Luce Eccellente Inviare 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 Costruire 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 Cerchio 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 Poesia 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 Pianeta Intelligente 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 Ciclo Ciclo Ingegnare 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 morbido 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 come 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 segreto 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 inviare inviare costruire costruire cerchio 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 poesia poesia intelligente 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 ciclo ciclo ingegnere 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 morbido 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 come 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 segreto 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 veloce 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 Senza perdere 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 albero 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 programmatore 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 bianca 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 futuro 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 un ikan alimentazione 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 tu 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 Veloce. Veloce. Senza. Senza. Perdere. Perdere. Albero. Albero. Programmatore. Programmatore. Bianca. Bianca. Futuro. Futuro. Qualche volta. Qualche volta. Alimentazione. Alimentazione. Tu. Tu. Veicolo. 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 Ciotola. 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 Ghiglio. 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 Sottrarre. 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 Ghiglio. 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 Attività commerciale Forbici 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 Povero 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Mite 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 Veicolo Veicolo Ciotola Ciotola Ghiglio Ghiglio Sottrarre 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 Gamba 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 Portico Forbici Forbici Povero Forbici Povero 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 obbedire buco modificare violento violento significare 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 solitario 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 il giro il giro invitare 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 elettronico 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 attraverso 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 obbedire obbedire buco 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 modificare modificare violento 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 significare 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 solitario solitario il giro il giro il giro il giro invitare invitare il giro il giro il giro il giro il giro attraverso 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 amico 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 forte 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 onesto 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 su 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 strada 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 rispetto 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 me stessa me stessa me stessa me stessa me stessa autista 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 billet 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 Asia Amico Amico Forte Forte Onesto Su Su Strada Strada Rispetto Rispetto Me stessa Me stessa Autista Autista Biglietto Biglietto Asia Asia Impressionare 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 Elemosinare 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 vedere chiaro bene attività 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 cura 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 piangere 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 fresco fresco sapone sapone impressionare impressionare elemosinare elemosinare vedere vedere chiaro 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 bene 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 attività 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 cura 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 casco vero? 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 luna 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 coraggioso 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 proprio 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 costruzione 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 Signore Giallo Casco Vero Luna Coraggioso Proprio Proprio Costruzione Costruzione Tomba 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 Cucinare Giocare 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 Far Cadere Far Cadere Far Cadere Aereo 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 E E E Danno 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tacchino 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 Fuoco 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 Tomba Tomba Cucinare Cucinare Giocare Giocare Far Cadere Far Cadere Aereo Aereo E E E Danno Danno Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tacchino Tacchino Fuoco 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 Fretta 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 Sembrare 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 Artista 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 Fa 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 Pilota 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 Figura Sicurezza Ricorda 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 Cameriere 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 Bottegaio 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 Fretta Fretta Sembrare Sembrare Freddo Freddo Artista Artista Fa Fa Pilota Pilota Sicurezza Sicurezza Ricorda Ricorda Cameriere Bottegaio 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 Lieto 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 Favola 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 Quartiere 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 roccia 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 cielo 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 scuotere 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 lezione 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 durante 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 mentre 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 cuore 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 lieto lieto cuore uomo favola favola quartiere quartiere roccia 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 cielo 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 scuotere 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 lezione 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 durante durante mentre mentre cuore cuore fortuna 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 benvenuto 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 pianta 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 rifiuto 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 sicuro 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 ridere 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 pio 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 stupefacente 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 scienza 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 sussurro sussurro fortuna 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 rio pio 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 Stupefacente Scienza Sussurro Sussurro Tigre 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 Marcatore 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 Banca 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 Bloccare Ordine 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 Semplice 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 Buio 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 Internet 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 Scienziato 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 Inventare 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 Tigre Tigre Marcatore Marcatore Banca Banca Bloccare Bloccare Ordine Ordine Semplice Buio Buio Internet Internet Scienziato Inventare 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 Friggere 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 Ambiente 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 Nelle vicinanze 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 Sentire, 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 torta, torta, torta. Totale, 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 totale. Diventare, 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 diventare. Medicina, medicina, medicina. Parco. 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 Friggere. Friggere. Ambiente. Ambiente. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Blu. Blu. Sentire. Sentire. Sorta. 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 Totale. Totale. Diventare. Diventare. medicina medicina parco parco